È uno scontro diretto che vale tanto, quello tra Virtus Francavilla e Monopoli. 3-5-2 per entrambe le formazioni, padroni di casa ancora senza attacco titolare, fuori sia Vasquez che Ciccone. Veniamo alla partita, al secondo minuto Francavilla pericoloso con Adorante che riceve da Zeluni, prova a saltare anche l'estremo difensore avversario ma senza fortuna. Capovolgimento di fronte favorevole invece al Monopoli. Ottavo minuto, Zambattaro raccoglie un assist perfetto di Viteritti dalla destra e fa 1-0. Sarà questo il copione che segnerà in maniera indelebile il primo tempo della partita, con un Viteritti che è un autentico treno sulla catena di destra e si supera al minuto numero 11 quando ancora lui riesce a mettere dentro un pallone perfetto, questa volta per l'inserimento di De Paoli che fa 2-0. Virtus Francavilla stordita dall'avvio veemente del Monopoli. Prova a reagire la formazione di Trocini ancora al minuto numero 22 con Adorante, para Taliento. Giornata non fortunata almeno fino a questo momento per l'ex attaccante del Parma. 27esimo, si fa vedere nuovamente il Monopoli. Costa para su Paolucci, la gara è vibrante ed è piacevole. Passano due minuti e il 29esimo quando ancora Adorante prova a battere l'estremo difensore avversario ma la sua conclusione finisce fuori. L'ultima emozione, quella del 32esimo per il Monopoli, capita sui piedi di Soleri, para Costa. Nella ripresa la Virtus Francavilla prova a recuperare, al 67esimo batti e ribatti in area di rigore, nessun biancazzurro riesce a trovare però la via del gol. Il direttore di gara ravvisa anche un fallo in attacco, girandola di cambi da una parte e dall'altra. All'83esimo Maiorino cerca il gol della domenica dalla lunghissima distanza, quasi dalla linea mediana, ma la sua conclusione non trova fortuna. La Virtus dimezza lo svantaggio solo al minuto numero 93 con il neoentrato Antonio Miccoli, classe 2001, che riesce a trovare un diagonale vincente. Una magra soddisfazione per i padroni di casa che incassano un'altra sconfitta, due punti nelle ultime cinque partite per la Virtus Francavilla. Al netto delle attenuanti per le assenze pesantissime in attacco c'è sicuramente qualcosa da rivedere. Seconda vittoria consecutiva invece per il Monopoli che si risolleva in classifica.